domenica, giorno del Signore. Credo che possiamo cominciare la nostra prima parte di scuola biblica domenicale. Abbiamo qui con noi il reverendo Cassio Silva. Lui è una persona che ha lavorato come missionario fra gli indigeni nel nord, estremo nord del Brasile, e è anche un scrittore. Lui ha lasciato un libro suo che ci ha dato anche l'autorizzazione di pubblicarlo, e anche un missionario. Noi ringraziamo Dio per questa opportunità. E la parola, prima di dargli la parola, io invito tutta la Chiesa che possiamo pregare insieme con il fratello Nicola. Amém. Já? Opa, bom. Bom dia, meus irmãos e minhas irmãs. Un buongiorno, fratelli e sorelle. É para mim uma alegria enorme estar aqui e conhecer vocês. Lui è molto felice di essere qui, conoscere tutti voi. Maior alegria ainda poder estar aqui e compartilhar a palavra de Deus com vocês. La gioia più grande è poter essere qui e condividere la parola di Dio con voi. Porque nós cremos que de fato é a palavra de Deus que edifica a nossa alma. Perché di fatto è la parola di Dio che edifica le nostre anime. E nos confronta em momentos de pecado. E ci metti in confronto davanti a Dio quando noi pecchiamo. Nos conforta em momentos de sofrimento. C'è anche una consolazione nel momento della sofferenza. E em todos os momentos enche o nosso coração de esperança. E in tutti i momenti riempi il nostro cuore di speranza. E eu gostaria de trazer uma reflexão nessa manhã exatamente sobre esperança. E lui vuole portare a tutti voi un studio riguardo la speranza. A minha esposa e eu servimos por 15 anos entre indígenas da floresta amazônica. Lui e la sua moglie hanno lavorato nella giungla amazzonica per 15 anni in mezzo agli indigeni. E trabalhávamos com um povo que as aldeias ficavam nas fronteiras do Brasil com a Colômbia. E lui lavorava con una tribù che era proprio lì vicino alla frontiera dal Brasile con Colômbia. E daquelas aldeias até a cidade mais próxima era um dia e meio de viagem de canoa. Dove c'era lui e una città, Manaus, no? No. Una città più vicina, non Manaus, era un giorno in mezzo di viaggio in un battello. Una canoa, va bene, grazie. E daquela pequena cidade até Manaus, a cidade maior, era mais 3 dias e 3 noites de viagem de barco. Ok. E della città fino a Manaus, che è la città grande, 3 giorni e 3 notte em barca. E uma das principais lutas daquele povo é o alto índice de suicídio. E una delle battaglie più grandi in mezzo a quel popolo è un alto indice di suicidio. E por essa razão eu tive que estudar sobre o assunto. E lui, a causa di questo, ha studiato riguardo questo argomento. E vi que o primeiro pesquisador a estudar sobre o assunto foi um francês chamado Dominique Escriol. E lui ha visto che la prima persona che ha studiato questo fenomeno del suicidio era un francese chiamato Dominique Escriol. E ele, psiquiatra, concluiu que o suicídio era consequência de um problema mental. E questo psichiatra ha concluso che il suicidio è conseguenza di un problema di insanità mentale. E um outro francês, Émile Durkheim, também, esse sociólogo, também estudou sobre suicídio. E un altro francese, Émile Durkheim, anche lui ha studiato, ma sociologo riguardo a questo fenomeno del suicidio. Escreveu um livro sobre o assunto e ele concluiu que a principal causa do suicídio é a falta de pertencimento a um grupo. Questo sociologo nel suo studio ha concluso che il suicidio, la principale
causa il senso di appartenenza a una comunità. E da sociologia também nós temos Karl Marx, alemão, que também estudou o suicídio. E in mezzo alla sociologia abbiamo anche Karl Marx, un tedesco, che anche lui ha studiato sul suicidio. E ele concluiu que o suicídio é problema das lutas de classes, da opressão social. E lui ha concluso che il suicidio è un problema delle lotte di classe, è un problema sociale. Nas últimas décadas, o índice de suicídio a nível global cresceu drasticamente. Nelle ultime decade il suicidio in tutto il mondo è cresciuto in un modo molto grande, Inclusive na Europa. incluso in Europa. E um diferencial é que antes o índice de suicídio era mais na classe de terceira idade, agora está aumentando entre jovens. Prima il suicidio era molto comune fra gli anziani, ma adesso c'è un alto indice di suicidi tra i giovani. E em 2019, uma ampla pesquisa sobre suicídio foi feita por diferentes pesquisadores de diferentes áreas do conhecimento. E in 2019 un studio riguardo al suicidio è stato fatto da diversi centri di ricerche, da diverse persone che si occupavano di aree più diverse e hanno concluso E concluiu 3 elementos principais que é o motivo principal desse crescimento. e quindi loro hanno concluso quali sono i 3 motivi principali di tutta questa crescita. O primeiro seria adoecimentos emocionais, especialmente depressão. Prima, una malattia emotiva, depressione. Segundo, o uso de drogas. Secondo, l'uso di stupefacenti, droghe. E o terceiro, o fenômeno das redes sociais. E il terzo, il fenomeno di tutto questo che è internet, Facebook, Instagram. Que leva os jovens a se comparar demasiadamente uns com os outros. E questo porta i giovani a di compararsi uno con l'altro in un modo eccessivo. Mas eu estava na floresta amazônica, Ma lui era lì in mezzo alla floresta amazzonica, com um povo indígena que não tem problemas mentais. un popolo indigena che non ha problemi mentali, Com um povo indígena que vive em aldeia, não tem problema de falta de pertencimento. un popolo che non ha problemi di senso comunitario. E não vive na luta de opressão de classes. E tra gli indigeni non c'è una battaglia di lotte di classe. E jamais irão morrer de depressão ou de ansiedade. Loro non avranno mai depressione o ansietà. E também não tem uso de drogas como as nossas drogas. No, loro non usano gli stupefacenti come si usa qua in questo mondo che viviamo noi. E lá ainda não chegou nem a energia elétrica, muito menos internet. E lì non c'è nemmeno l'elettricità, quindi non c'è nemmeno internet. Mas entre eles está o maior índice de suicídio do Brasil. Ma fra loro c'era un alto indice di suicidio del Brasile. Logo, esses apontadores globais não se aplicam para aquela realidade. Quindi tutto quello che i ricercatori hanno scritto sul suicidio non si può applicare in mezzo a quella tribù di indigeni. Mas teve uma pesquisadora italiana que escreveu um artigo sobre suicídio. Ma c'era una ricercatrice italiana che ha scritto qualcosa sul suicidio. Chama-se Mônica Secchi. Lei si chiama Monica Secchi E ela fala dos vários índices de suicídio, inclusive na Itália. e lei parla dei suicidi incluso in Italia. E ela conclui o seu artigo dizendo que, independente das causas, a grande razão do suicídio é a falta de esperança. E lei ha concluso che fra tantissime cause ultime, quella più grande, è la mancanza di speranza. Pensei, ela acertou de cheio. E lui ha concluso che questa ricercatrice italiana ha proprio fatto centro. Porque, de fato, os povos indígenas com os quais eu trabalhei são povos que não têm esperança. Tutti quei popoli che lui ha lavorato lì in mezzo alla floresta amazzonica, loro non hanno speranza. Não existe a palavra esperança na sua língua. Non esiste la parola speranza nella lingua indigena. E eles não concebem a ideia de uma alma que vive depois da morte. E loro non hanno la concezione di un'anima che vive dopo la morte. Quando alguém morre, eles dizem, ele acabou-se. Quando qualcuno muore, loro dicono quello è finito. A sua força vital simplesmente se reintegra ao universo. La sua forza vitale inizia ad essere parte di tutto l'universo. E não tem céu nem inferno. Nella loro concezione non c'è un cielo, non c'è un inferno. Eles nunca leram Nietzsche nem Sartre, Loro non hanno mai letto Nietzsche o Jean-Paul Sartre, mas são fortemente existencialistas. ma loro sono eccessivamente esistenzialisti. Pensam no aqui e agora. Loro pensano
Oggi, adesso. E por isso, no momento de problemas intensos, de angústia, uma forma de solucionar o problema é suicidando. E in mezzo all'angoscia, un modo per sistemare i problemi è commettere il suicidio. Paulo escreve sobre a esperança quando escreve aos irmãos de Corinto. Paolo parla della speranza quando scrive la sua lettera ai Corinzi. 1 Coríntios capítulo 15, Prima versículo Corinzi 19. capitolo 15, versetto 19. Ok. Se abbiamo sperato in Cristo per questa vita soltanto, noi siamo i più miseri fra tutti gli uomini. Interessante que nesse texto Paulo está dialogando com a cultura grega. È interessante che Paolo qui sta parlando con la cultura greca. O Corinto era a capital da região da Acaia, o sul da Grécia. Corinto era la capitale dell'Acaia, che era il sud della Grecia. Ao norte da Grécia, a Macedônia, capital Tessalônica. Al nord della Grecia c'era la Macedonia, la capitale macedonica. Em Tessalônica, Paulo passou 3 sábados pregando o evangelho e nasceu uma igreja. In Tessalonica Paolo è rimasto 3 fine settimana e lì è nata una chiesa. Em Corinto, Paulo passou 18 meses no plantio daquela igreja. In Corinto Paolo è rimasto per 18 mesi per iniziare quella chiesa. E depois ele escreve para essas duas igrejas. E dopo lui scrive a queste 2 chiese. E tinha igrejas de 2, 3 anos de plantio, plantadas. E c'erano 2, 3 chiese che avevano appena iniziato. Para a igreja de Tessalônica, ele diz: vocês se tornaram cristãos modelos. E per Tessalonica Paolo ha detto che loro erano i cristiani che erano un modello. Não somente para o norte, a Macedônia, mas também para os crentes do sul da Acaia. Sì, non solo al nord in Macedonia, ma anche al sud nell'Acaia. Mas para os de Corinto, Paulo diz: vocês são crianças espirituais. Ma ai Corinzi Paolo ha detto voi siete bambini E spirituali. a razão era porque a igreja de Tessalônica, ela se contrapunha à cultura grega. La questione è che la chiesa di Tessalonica loro si contrappugnano e opporsi. Se opunha. Talvez. Sì, opporsi, si opponevano alla Grecia, alla cultura A greca. igreja de Corinto era influenciada pela cultura grega. E la chiesa di Corinto aveva una forte influenza della cultura greca. Os gregos eram fortemente divididos entre si, faccionados. I greci erano completamente divisi tra loro, divisi in fazione. Na igreja de Corinto havia grupinhos e havia pessoas que levavam o outro na justiça. Nella chiesa di Corinto c'erano dei gruppi all'interno della chiesa di persone che portavano uno all'altro alla giustizia secolare. A cultura grega era fortemente promíscua sexualmente falando. La cultura greca era completamente promiscua sessualmente parlando. Na igreja de Corinto havia aqueles que tinham relações até com a madrasta. Nella chiesa di Corinto c'erano quelli che avevano anche rapporti sessuali con la sua madrina. A cultura grega era muito mística. La cultura greca era completamente mistica. Na igreja de Corinto havia sérios problemas com os dons espirituais. La chiesa di Corinto aveva un serio problema con i doni spirituali. E na cultura grega era marcada pela filosofia dos epicureus. E la cultura greca aveva una forte influenza degli epicurei. Aqueles que pensavam que a vida é só essa existência, não tem vida após a morte. Quelli che pensavano che la vita si limita a questa esistenza, che non c'è vita dopo la morte. Capítulo 15, versículo 12. Capitolo 15, versetto 12. Paulo diz que ali na igreja de Corinto havia aqueles que afirmavam não haver ressurreição. Nella chiesa di Corinto c'erano quelli che affermavano che non esiste la risurrezione. Influenciados pela cultura grega, pensava que a vida é somente essa breve existência. La influenza della cultura greca dava un'idea che la vita si limitava solo a questa esistenza. Paulo vai dizer então Paolo deve dire acerca da esperança, e ele relaciona a esperança com a felicidade. riguardo la speranza, Paolo mette insieme la speranza con la felicità. Esse versículo 19, Paulo diz que sem a esperança verdadeira não existe felicidade verdadeira. Paolo, insieme a questo versetto 19, mette insieme che senza una vera speranza non può esistere una vera felicità. Quem não pensa no futuro, numa vida após a morte, busca desesperadamente felicidade nessa vida presente. Chi non pensa, non ha speranza della vita che deve ancora venire, non ha speranza in questo mondo presente. E Paulo então vai
dialogar com essa cultura acerca disso. Paolo così parla con questa cultura riguardo a questo. Ele diz: se a nossa esperança em Cristo. E Paolo dice, se la nostra speranza è in Cristo. O que Paulo está querendo dizer com esperança nesse texto? Cos'è che Paolo sta dicendo riguardo alla speranza in questo passo biblico? Filósofo alemão chamado Ernst Bloch. Un filosofo tedesco chiamato Ernst Bloch. Ele escreveu 3 volumes de um tratado chamado O Princípio da Esperança. Lui ha scritto 3 volumi di libri riguardo alla speranza. Ele é tido como o grande teórico da esperança na filosofia. E questo uomo è il più grande teorico della speranza nell'universo filosofico. Ele contrasta a esperança com desespero. E lui fa un contrasto di speranza e essere completamente disperato. Ele diz que esperança é o estado pessoal que nos leva a manter o autocontrole diante das crises da vida. La speranza è qualcosa che ci porta di avere un autocontrollo davanti a tutte le crisi che possiamo avere nella nostra vita. Resumindo, portanto, esperança na perspectiva filosófica dele é autocontrole. Possiamo dire che la speranza, secondo il suo pensiero filosofico, è avere un autocontrollo. Há psicólogo norte-americano chamado Charles Snyder, que também se tornou um grande teórico sobre esperança. Há psicologo norte-americano, Charles Snyder, che è diventato anche un grande teorico sulla speranza. Escreveu livro A Psicologia da Esperança. Lui ha scritto un libro, La Psicologia della Speranza. Ele contrasta a esperança com 4 distúrbios emocionais. E lui contrasta la speranza con 4 disturbi emotivi. Com a desesperança, con la mancanza di speranza, com o desamparo, con essere completamente abbandonato, isso, com o desespero, con la disperazione e por fim com a depressão. E con la depressione. E ele diz que a esperança é um estado emocional que nos protege contra esses distúrbios, essas disfunções. E questo autore dice che la speranza è qualcosa che ti protegge davanti a tutta questa situazione esistenziale di crisi nella vita. Portanto, esperança para ele é automotivação. Così, speranza per lui è un'automotivazione. Há conhecido brasileiro nosso, Paulo Freire, que também escreve sobre esperança. Há conosciuto scrittore brasiliano chiamato Paulo Freire, lui ha scritto sulla speranza. Escreveu Pedagogia da Esperança. E lui ha scritto un libro che si chiama La Pedagogia della Speranza. E ele diz que nós precisamos ter esperança. E lui dice che dobbiamo avere speranza. Mas não a esperança do verbo esperar. Ma non la speranza del verbo aspettare. Porque esta esperança é espera. Perché questa speranza è aspettare. Ele diz que temos que nos esperançar. E lui dice che... Mamma mia. Ele criou o verbo esperançar. No, Um jeito aí. Vou resumir aqui então. È perché è idea di speranza, ma che esce di se stesso, di qualcosa che esce di dentro di te, che non aspetta in un futuro esterno, ma in un futuro interno, in cui tu hai questa speranza perché esce di te questa nozione di speranza, non è qualcosa che succede con te, ma sì di te stesso. Acho que ele já explicou o que eu ia falar. Desculpa, mas... Muito obrigado. Ele sabe do que eu estou falando. Ok. Ele diz que esperança é arregaçar as mangas e correr atrás, fazer acontecer. Ok, lui dice che la speranza è quando tu alzi le maniche e vai a trovarla. Logo, a esperança para ele é autodeterminação. Quindi la speranza per questo autore è autodeterminazione. Para a maioria dos réis mortais, esperança não passa de otimismo, não é verdade? Per la maggior parte di tutti i mortali la speranza è unica e esclusivamente ottimismo. É pensamento positivo. È un pensiero positivo. E alguns mais místicos torcem os dedos, pelo menos no Brasil, torce o dedo para fazer dar certo. Alcuni mistici, lui parla del Brasile, fanno così coi dito per poter, qui fanno come? Anche qui, perché funzioni, incrociare le dita. Nada disso é esperança para Paulo. Ma, fratelli, nulla di questo è speranza nella letteratura di Paolo. Para Paulo, esperança é uma expectativa. Per Paolo la speranza è una aspettativa. Uma firme expectativa. Tu credi fermamente in questa aspettativa. De que Cristo estará no nosso amanhã. Che Cristo
è presente nel nostro domani. Não importa o que venha a acontecer. Non importa quello che succederà, Não importa as circunstâncias que vão nos tomar no futuro. non importa quello che succederà in futuro. O Cristo que esteve comigo ontem Il Cristo che è stato con me ieri, e está comigo hoje, Lui è con me oggi Ele estará comigo no meu amanhã. e Lui starà con me domani. Isto é esperança na teologia paulina. Questa è speranza nella teologia biblica di Paolo. Entretanto, Paulo diz: se a nossa esperança em Cristo, Con questo Paolo dice, se la nostra speranza in Cristo, para sermos felizes, nós precisamos ter esta esperança correta. per essere felici abbiamo bisogno di avere questa speranza corretta, Mas esta esperança precisa estar depositada na pessoa certa. ma questa speranza deve essere messa nella persona giusta. Algumas pessoas projetam a sua expectativa em outras pessoas. Alcune persone hanno le loro aspettative in un'altra persona. O marido que espera que a sua esposa o faça feliz. Il marito che aspetta che la sua moglie gli faccia felice. Ou na sua inocência, ele pensa que ele vai fazer a sua esposa feliz. O nella sua innocenza lui pensa che farà la sua moglie felice. E outro que coloca a esperança no dinheiro. E un altro che mette la speranza nel denaro. E porque sua esperança está no dinheiro, ele trabalha como um louco para ganhar mais dinheiro. E se la sua speranza è nel denaro, lui lavora come un pazzo per poter soddisfare la sua speranza. E ele diz respeito aos seus próprios limites pessoais. Lui parla riguardo al suo limite personale E ele não dá a atenção necessária para a família. e lui non dà nessuna attenzione necessaria a tutta la sua famiglia. E ele cuida do jardim, mas não cheira as flores. E lui si occupa del giardino ma non sente l'odore dei fiori. Ele viaja, mas não aproveita a jornada. Lui fa un viaggio ma non riesce di approfittare del momento, della opportunità. Porque a sua esperança está em ter dinheiro. Perché la sua speranza è di avere soldi. A segurança está em ter. La sua sicurezza è avere. Paulo está dizendo que nós precisamos ter a verdadeira esperança. Paolo dice che dobbiamo avere la vera speranza E a verdadeira esperança tem que estar depositada na pessoa certa, é Cristo. e la vera speranza deve essere messa nella persona giusta che è Cristo. E ele está dizendo, portanto, que é possível eu ser um crente. E lui sta dicendo che è possibile essere un Um credente crente con speranza, mas não depositado em Cristo. ma non avere questa certezza in Cristo. E ele diz, é preciso ter a esperança certa, È necessario avere speranza sicura depositada na pessoa certa, que é Cristo. nella persona giusta che è Cristo, Mas ainda tem outra observação. ma c'è un'altra osservazione. Se esta esperança se limita apenas a esta vida, Se la speranza si limita soltanto a questa vita, vocês serão os mais infelizes dos homens. voi sarete le persone più infelici di tutti gli É uomini. possível ser crente, È possibile essere un credente, ter esperança, avere speranza em Cristo, in Cristo, mas a esperança em Cristo estar depositada para obtermos as coisas desta vida. ma la speranza in Cristo è versata su ottenere le cose di questa vita. Deposito a minha esperança em Cristo, vou à igreja e participo dos cultos para receber o que eu preciso. Ho la mia speranza in Cristo, io vado al culto, ma la mia idea è ricevere i benefici di questa vita. Para solucionar os problemas da minha família. Per soluzionare i problemi che io ce l'ho nella mia famiglia. Para eu solucionar uma crise existencial. Io ho bisogno di soluzionare una crisi esistenziale. Até para receber bênçãos materiais financeiras. O ricevere benedizioni materiali, economiche. Paulo está dizendo Paolo sta dicendo, que se a sua esperança estiver limitada a esta vida, Paolo sta dicendo che se la sua speranza è limitata a questa vita, você pode ser crente, tu puoi essere un credente, mas ainda será o mais infeliz de todos os homens. ma sarà anche il più infelice di tutti gli uomini. Ele diz: se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a esta vida, Lui dice che se la nostra speranza in Cristo si limita soltanto a questa vita, somos as pessoas mais infelizes deste mundo. noi siamo le persone più infelici di questo É mondo. possível ser crente e infeliz. È possibile essere un credente e infelici. Tem outra pesquisadora italiana. C'è un'altra ricercatrice italiana, Ela é psiquiatra.
Maria Teresa Ferla. Lei è una psichiatra, Maria Teresa Ferra, Alguns anos atrás ela esteve no Brasil dando palestras acerca da sua linha de pesquisa. e lei alcuni anni fa è andata in Brasile a parlare della sua ricerca che ha fatto. Ela relaciona emoções com a esperança. Lei mette un insieme tra la emozione e la speranza. Ela afirma que quanto menos esperanças nós temos, Lei dice che quanto meno speranza noi abbiamo, mais vulneráveis aos adoecimentos emocionais nos tornamos. più vulnerabili alle malattie emotive noi torniamo. Eu ouvia e pensava, não é por acaso que os adoecimentos emocionais se tornaram a grande epidemia do nosso século. Non è a caso, lui pensava, non è a caso che tutte le malattie emotive di fondo psichico ha praticamente dominato il nostro tempo, Porque assim como aqueles indígenas com os quais eu trabalhei lá na Amazônia, così come l'indigene che lui ha lavorato nell'Amazonia, a nossa sociedade pós-moderna, ela cada vez mais pensa apenas no presente. la nostra società postmoderna pensa sempre di più nel presente. Um dos maiores pensadores do pós-modernismo, chamado David Harvey, Un più grande pensatore del modernismo chiamato David Harvey ele diz que a grande mudança da modernidade para o pós-modernismo ocorreu no eixo do tempo e do espaço. il più grande cambiamento dal periodo moderno al postmoderno è stato cambiato Tempo e espaço. nel tempo e nello spazio. Ele diz que o espaço se tornou uma grande aldeia global. Lo spazio è diventato una immensa aldea globale E o tempo foi comprimido, passado e futuro comprimido no presente. e il tempo passato futuro è stato messo insieme nel presente. E a partir de então, a ânsia nossa é eternizar o presente. E la nostra ansia è quella di eternizzare il presente, Viver intensamente o momento. vivere intensamente il E momento. quando pensamos no futuro, pensamos no máximo ao final da nossa vida. E quando pensiamo al futuro, pensiamo al massimo alla fine della nostra vita. Há um outro pensador dessa época chamado Zygmunt Bauman. C'è un altro pensatore di questo periodo, Zygmunt Bauman. Ele diz que ao longo de gerações, o pensamento ocidental foi estruturado nos eixos do passado e do presente. Lui dice che il pensiero occidentale è stato fatto riguardo al passato e i presenti. E a nossa sociedade entra em crise existencial exatamente por derrubar esses dois fundamentos, essas duas colunas da nossa cosmovisão ocidental. La nostra società è entrata in crisi giustamente perché ha spezzato questi due punti all'interno della nostra cultura occidentale. Esquecemos o passado e não temos nenhuma preocupação com o futuro, queremos viver o momento. Dimentichiamo il passato, non abbiamo nessuna preoccupazione col futuro, vogliamo vivere l'oggi. Um filósofo e sociólogo francês chamado Guy Lipovetsky fala a mesma coisa. Un filosofo francese, Pauli Liquidet, dice la stessa cosa. Ele diz que a nossa sociedade se tornou presentista. La nostra società è diventata, diciamo, una società che vive nel presente. A influência da tecnologia que tenta vencer o tempo e o espaço, C'è sempre quella idea tecnologica di vincere il tempo e lo a spazio, comunicação super rápida e deslocamento super rápido. la comunicazione super veloce e il muoversi super veloce. Somando isso com a filosofia existencialista do nosso tempo. Mettendo insieme questo con la filosofia esistenzialista del nostro tempo, Sartre dizia que o homem não é nada além do que o seu projeto. Sartre diceva che l'uomo non è nulla oltre al suo progetto, Não é nada além do que a sua vida. non è nulla oltre la sua vita. Soma esta filosofia com a tecnologia e o resultado vai ser presentismo. Tu metti insieme la tecnologia e l'altra qual era? La filosofia e questo ci darà l'idea di vivere intensamente il presente. A consequência é que nós não pensamos mais no futuro, na vida após a morte. La conseguenza di questo è che non pensiamo più alla vita post morte. Isso nos torna emocionalmente vulneráveis. Questo ci torna emotivamente vulnerabile. Paulo está dizendo que para sermos realmente felizes, Paolo sta dicendo che per essere veramente felice nós precisamos ter a esperança correta. noi abbiamo bisogno di avere la speranza giusta. É a expectativa. E l'aspettativa, Nós precisamos depositar essa expectativa na pessoa certa, dobbiamo mettere la nostra aspettativa nella persona giusta, não no dinheiro, non il denaro, não na outra pessoa, non in un'altra persona, não num estado, num governo, non in un governo o un stato, jamais em mim mesmo.
mai in me stesso, mas em Cristo. ma in Cristo. E nós precisamos depositar essa esperança em Cristo no tempo correto. E dobbiamo mettere la nostra speranza in Cristo nel tempo giusto. Ele não está dizendo que nós não devemos esperar coisas boas nesta vida, Lui non dice che dobbiamo aspettare cose buone in questa vita, mas ele diz que nós não podemos limitar a nossa esperança a esta vida. ma lui dice che non possiamo limitare la nostra aspettativa e la nostra speranza in questa vita. Nossa esperança deve estar em Cristo, La nostra speranza deve essere in Cristo no porvir. nel futuro. Ele diz: se a nossa esperança em Cristo Lui dice che se la nostra speranza in Cristo se limita apenas a esta vida, si limita soltanto a questa vita, somos as pessoas siamo le persone mais infelizes deste mundo. più infelici di questo mondo. Eu creio que nós podemos fazer esta afirmação ao contrário também. Possiamo fare anche questa affermazione al contrario. Se a nossa esperança em Cristo Se la nostra speranza in Cristo não se limita non si limita apenas a esta vida, soltanto a questa vita, somos as pessoas siamo le persone mais felizes deste mundo. più felici di questo mondo. E que o Senhor se agrade de nós. Sì, che il Signore è felice, gli piace a noi. E que o Senhor nos fortaleça em nossas E fraquezas, che Dio ci dia la forza nella nostra debolezza. nos trazendo essa verdadeira esperança Che ci porti a questa vera speranza para fazermos diferença per fare la differenza nesse mundo que vive em desespero. in questo mondo che è completamente disperato. Amém? Amen?